Buongiorno e benvenuti a 7 in punto. Anche questa mattina dedichiamo questo nostro spazio a così conoscere quelli che sono i nomi che troveremo nelle liste alle prossime amministrative. Nella fattispecie parlo delle regionali del 2015. Questa mattina vogliamo ripresentare Indipendenza Veneta con il candidato alla presidenza Alessio Morosini, ma anche le liste che Indipendenza Veneta ha stilato. Abbiamo anche due rappresentanti delle liste di questo schieramento. Innanzitutto buongiorno e benvenuto. Buongiorno a lei e buongiorno ai suoi ascoltatori. Alessio Morosini, candidato alla presidenza della Regione Veneto di Indipendenza Veneta, il grande escluso. Lei ha rivendicato più volte di non essere nella rosa dei 4, non sono i magnifici 4, ma in realtà non siete neanche i magnifici 5, perché mi risulta che ci siano anche altri 2 rappresentanti che si stanno per candidare. Il nocciolo della questione nel suo caso è la raccolta di queste firme. Siete riusciti a raccogliere le 12.000 firme necessarie, 12.500? Quante domande. Allora, intanto grazie per il grande, non so se escluso, ma torniamo protagonisti sulla scena portando un'idea che è sicuramente un'idea nuova, diversa da tutte le altre o da tutte le altre idee degli altri candidati, e io credo che sia stata compiuta una grave ingiustizia, soprattutto perché parliamo della mia esclusione da Porta a Porta di Bruno Vespa, perché lì si tratta di un servizio pubblico radiotelevisivo, quindi un servizio pagato col canone da tutti noi, non dalla pubblicità come per questa televisione e altre televisioni private. E il codice deontologico, prima ancora che la legge, anche se sulla legge vi è sempre difficoltà di interpretazione, impone al dottor Bruno Vespa, pagato, ripeto, col nostro canone televisivo, di chiamare tutti coloro che erano ufficialmente presentati. È pur vero, lo dico io in anticipo così evitiamo che Vespa possa interloquire malamente sul tema, è pur vero che non c'è ancora l'ufficialità. L'ufficialità c'è nel momento in cui il 30 di aprile verranno depositate le liste da parte di coloro quei gruppi che saranno in grado di raccogliere le firme, e noi siamo in grado. Per quanto ci riguarda, ed è l'altra sua domanda, nel giro di una settimana abbiamo già raccolto oltre l'80% delle firme, quindi adesso per noi è una cosa abbastanza semplice. Pensi che il movimento ha oltre 5.000 iscritti in tutto il Veneto, solo che ogni iscritto procuri altre 2 firme, raggiungiamo le 15.000, che sono tra quelle per la candidatura del Presidente 3.500 e le 12.500 per la presentazione delle liste. Nessun problema. Alessio Morosini mi ha offerto il destro per fare una precisazione anche per la modalità con cui noi stiamo trattando la tematica politica. Appunto, avete sentito, il 30 aprile ci saranno le liste e anche i nomi ufficiali, perché in questi giorni di campagna elettorale un po' frenetica per vari motivi ci sono candidati che si ritirano, candidati che scendono in campo, quindi noi cerchiamo di presentarveli. Ovviamente magari la par condicio dobbiamo cercare di rispettarla, ma sempre nell'ambito di una non ancora totale definitiva ufficialità, che l'avremo appunto a partire dal 1° maggio. Questo è necessario proprio per i telespettatori, e anche per poi spiegare eventualmente se noi lasciassimo fuori qualcuno è perché non c'è ancora giunta segnalazione della sua esistenza. Fatta questa doverosa premessa, però avete presentato le liste, quindi siete comunque una realtà che ha messo i nomi nero su bianco. Certo. Ma noi abbiamo presentato le liste con grande soddisfazione, anche se non è un adempimento facile, perché avevamo tanti nomi di qualità, personale di grande spessore, intelligenza, eccellenza del mondo della società civile principalmente, perché il nostro movimento credo che abbia oltre i 2/3 persone che non hanno mai fatto attività politica. Stamattina stessa lei intervisterà 2 nostri iscritti del collegio di Padova, il dottor Cecchinato e la signora Rossetto, che non hanno nessuna precedente esperienza politica, però hanno voglia di cambiare. È la famosa società civile che intende assumersi la responsabilità, e quindi ha fatto la scelta di partecipare, essere cittadino attivo. Lei ha detto 2/3, 1/3 è rappresentato da chi? 2/3 dei componenti delle liste. 1/3 è persone che hanno avuto qualche esperienza o in amministrazioni locali o nel mio caso, per esempio, io ho fatto il consigliere regionale
dal 95 al 2000 e quindi ho maturato una bella esperienza che voglio mettere a frutto in questa circostanza. Quindi per noi la Regione è una realtà conosciuta, molto ben conosciuta per quanto mi riguarda, e rispetto alla quale abbiamo anche un progetto che riteniamo possiamo portare avanti meglio degli altri, anche perché siamo gli unici che parlano di indipendenza. Gli altri continuano a inceppare le loro argomentazioni sul tema dell'autonomia variamente declinata con interpretazioni che però non differiscono molto le une dalle altre. Chi parla di autonomia guarda al passato, guarda a Roma, è uno che chiede, è un questuante della politica, uno che sarà immediatamente avvilito dalla risposta che viene dal potere centrale, perché non ha più mezzi, non ha più risorse e quindi deve accentrare. Come indipendenza, emerso, andate in maniera indipendente quindi ai seggi, o state studiando qualche alleanza, o con chi sarete alleati? No, io sono il candidato presidente, quindi lei avrà rispetto della mia candidatura, noi siamo fortissimi. Abbiamo un progetto però che tra l'altro... lei avrà rispetto della mia professione, non posso non pensare le do una che risposta. non stiate dialogando con... Noi dialoghiamo con tutti, in questo senso sì, noi siamo aperti, l'indipendenza non è un progetto chiuso, è un progetto aperto anche al dialogo, perché tutto quello... Zaia e Tosi guardano a noi perché siamo noi la realtà nuova e quella interessante. Lei 5 Stelle lei consideri un dato sottovalutato da taluno, ma lei non lo sottovaluta e quindi lo diciamo per i suoi teleascoltatori, che un sondaggio di Ilvo Diamanti recente dice che se si votasse sul tema da noi proposto del referendum per l'indipendenza, di fronte al sì o al no alla domanda vuoi che il Veneto diventi una repubblica dico indipendente e sovrana, il 58% risponderebbe sì. Chiedo a lei e ai telespettatori: se viene data adeguata informazione sul nostro progetto, quindi della indipendenza per via democratica, istituzionale, in modo pacifico, di questo 58%, quindi quasi 6 elettori su 10, lei non ritiene ragionevolmente che riusciamo a drenare il consenso di almeno 1 su 4? Io auspico 1 su 3 e quindi partiamo di un elettorato vasto, di un elettorato vasto che voterebbe per l'indipendenza, quindi vuol dire, ed è una valutazione trasversalmente, certo, un drenaggio trasversale. Ma il nostro è un movimento trasversale, quindi noi andremo a drenare sicuramente in partenza dal 12 al 15% di consenso, quindi noi siamo per vincere. Io sono Alessio Morosin, candidato per Indipendenza Veneta, con un obiettivo chiaro, un obiettivo che si può condividere o avversare ma non ignorare. Un punto solo di programma, che è quello di portare il Veneto al voto su un tema appunto che è decisivo per il nostro futuro, e io credo che partendo da questi dati posso competere alla pari, io credo anche vincere, perché la chiarezza in questo momento, e se mi consente anche il buon esempio, io sono l'unico su 226 ex consiglieri regionali che da 5 anni rinuncia al vitalizio di 2.000 euro netti al mese, e questo è bene che la gente lo sappia. Ieri ero ai mercati di Camisano Vicentino e la Fiera dei Fiori di Noale, l'altro ieri domenica, e la gente mi diceva proprio questo: non ci sono altri casi, noi dobbiamo dare esempio. C'è chi invece si propone alla campagna dicendo ma impegniamoci, facciamo come davanti a Vespa, a proposito vede che torna sempre, firmiamo impegni per l'abolizione dei vitalizi. Io, Indipendenza Veneta, l'ho già abolito spontaneamente, uno solo su 226, e il resto viene di conseguenza. Io gli impegni non li voglio per il futuro, li voglio vedere attuati per il passato, allora ci credo. Indipendenza Veneta quindi è serietà, è credibilità, è un progetto importante di cambiamento per via istituzionale e democratica, non per strada, non improvvisato, non anarchico. Alla luce di quello che è successo negli ultimi 2 mesi, quanti aderenti a partiti, quelli insomma istituzionali, penso alla Lega Nord o anche altri partiti, sono confluiti in Indipendenza Veneta? Sono venuti molti a bussare alla porta, non tutti l'hanno trovata aperta, perché noi siamo un movimento serio. I voltagabbana non ci piacciono, qualcuno si è spaventato di fronte al fatto che effettivamente sì, ho dato questo esempio, probabilmente non è una strada di sedie comode e di prebende, di guadagni, di incarichi. Pensi che, tanto per rispondere alla sua domanda, che diceva se siamo aperti ad alleanze con altri, non escludiamo nulla dal punto di vista tattico, non dal punto di vista dei contenuti politici, perché con gli altri non abbiamo nulla da spartire. Ma se servisse, solo dovesse servire per ragioni tattiche, per accelerare il processo di arrivare all'indizione del referendum, noi faremmo accordi anche col diavolo, e quindi lei capisce che alla nostra porta stanno bussando Tosi, Zaia,
e tutti quanti gli altri. E noi diciamo aspettate un attimo, anche perché tra poco vedrete la forza sul territorio. Noi siamo la vera novità, l'unica novità, l'unica alternativa a questo disastro italiano che in Veneto si sta ripetendo, con partiti che vanno in qualche modo cercando di ripetere il fallimento italiano. Io ringrazio Alessio Morosin, subito dopo lo stacco continuiamo a conoscere i candidati di Indipendenza Veneta, tra pochissimo.